Il 6 e il 7 maggio prossimi si voterà con la nuova legge elettorale varata nel marzo dello scorso anno, a cui va aggiunto lo sbarramento del 5% entrato in vigore nel 2008 ed assente quindi nella tornata di 5 anni fa. Diverse le novità introdotte dalla riforma, a cominciare dall'abolizione dell'effetto traino. In pratica, mentre prima il voto dato al candidato al Consiglio comunale si estendeva automaticamente al candidato sindaco, espressione della lista o della coalizione, tranne che l'elettore avesse attivato il cosiddetto voto disgiunto apponendo la sua preferenza su un altro candidato sindaco, adesso non ci sarà più l'effetto trascinamento, per cui l'elettore dovrà indicare espressamente sia il candidato consigliere che il candidato sindaco. L'effetto è che si potrebbe rafforzare il voto disgiunto e potrebbe non esserci più la parità numerica fra i voti dei candidati al Consiglio e quelli alla prima poltrona di Palazzo di Città, in quanto potrebbero verificarsi che l'elettore voti solamente per l'uno o per l'altro. Cambia anche il sistema per i comuni compresi fra i 10.000 e i 15.000 abitanti. Vi sarà sempre il metodo proporzionale, ma senza ballottaggio. Vince il candidato sindaco che al primo turno ottiene più voti, mentre il premio di maggioranza viene assegnato solo se la lista o la coalizione che sostiene il sindaco risultato vincitore abbia ottenuto almeno il 40% dei voti e sempre che un'altra coalizione non abbia superato il 50% più uno dei consensi, perché in questo caso il premio di maggioranza spetterebbe ad essa. Potrebbe verificarsi infatti che un candidato sindaco non disponga della maggioranza in Consiglio, pur essendo stato eletto. Stesse regole per il primo turno nei comuni superiori a 15.000 abitanti, dove però le carte si mescolano con il ballottaggio e con gli apparentamenti che consentiranno alla coalizione del sindaco eletto di poter beneficiare del premio di maggioranza, che equivale al 60% dei seggi disponibili, a patto che al primo turno nessuna coalizione abbia superato il 50% più uno dei voti. Per il premio di maggioranza non sono comunque computabili i voti delle liste che non hanno raggiunto il 5% dei suffragi. Premio di maggioranza elevato a 2/3 nei comuni con meno di 10.000 abitanti, dove rimane il sistema maggioritario a turno unico. Altra novità riguarda l'abolizione dell'incompatibilità fra la carica di assessore e quella di consigliere, nel limite della metà dei componenti dell'esecutivo, di cui dovrà far parte almeno una rappresentante del mondo femminile. Nelle amministrative di Agrigento del 2007 i votanti furono 36.000. Se si volesse considerare per la tornata di maggio lo stesso numero di elettori, tenendo presente la soglia di sbarramento del 5%, per ottenere un seggio al Consiglio comunale una lista dovrà ottenere almeno 1.800 voti. Infine, un'ultima curiosità: se 5 anni fa si fosse votato con lo sbarramento, delle 17 liste presentate, solo 7 avrebbero fatto ingresso nell'aula consiliare di Palazzo dei Giganti.